Andavamo al laghetto a lanciare neuroni nell'acqua, parlavamo dell'oro riflesso nell'argento. Il buio bussava sui tronchi. Noi vuoti come i mari della luna, così ci hanno cresciuto le piante, inutili, eccentrici, malvagi. Quel campo buio sotto casa, i suoi capelli intricati nella terra, è proprio qui, lontana, un quadro appeso, il collo acrilico, rotto, il cigno che guarda il fiume, volto di una casa diroccata, da osservare per ore, i vermi che entrano ed escono. Sui ciottoli umidi, imbambolato, non vuole alzarsi per conoscere settembre. Dopotutto lo conosce da sempre. Settembre mi tira per le vene, fuggiamo dalla fornace, dalle mele gonfie. Mi spiega sottovoce come togliermi il cappio da erede. Occhiaie di grafite, gentile insonne, sulle tue viscere di legno stenderò la cera. Smetti di tirare, ci rivedremo sulla pira.